Questi falsi allarmi ci fanno sprecare tempo prezioso. Che cosa sarebbe successo se oggi ci fosse stata un'altra emergenza? Lo so, signore, lei ha ragione, ma qui c'è stato davvero un equivoco. E poi è meglio andare sul sicuro. Sì, questo è certo. Oh, guardate là, Elvis! Via la corrente ed ora l'estintore! Scusa, Penny, quello era il tuo toast. Oh, santo cielo! Ciao, Norman, lo sapevi che alla trattoria del pesce intero oggi c'è il menù per la festa della mamma? Forse potresti portarci tua madre. Non c'è bisogno, io le ho già fatto un regalo, vedi? È vero, e questo cosa dovrebbe essere? Ma è un portacandela, è evidente! Davvero? Beh, forse ti saresti potuto impegnare un po' di più, lo sai? Ciao, mamma, guarda, ti ho fatto un regalo per la festa della mamma. Oh, Norman! È... è simpatico! Ti piace, è un portacandela! Oh, ma sul serio? Grazie, sei un vero tesoro! Ricordale la cena, la trattoria del pesce intero! Oh, Trevor, volentieri! Oh, io... io dicevo a Norman per la festa della mamma. Grazie, ma... io cena ogni sera con mia mamma. Ecco la cena, mamma! Che buono odorino, Bronwyn! Questa volta non è merito mio, Ellen. Oggi non ho mosso un dito. Sì, stasera dovrei accontentarti della mia abilità e dei miei nuovi due assistenti. Ciao, Odilis! Dov'è Norman? Oh, ecco, oggi lui ha preferito andare sullo skate, ma guardate un po' che cosa mi ha regalato. E che cos'è quello? Io direi che è un semplice tappo di plastica inchiodato su un pezzo di legno. James, non essere scortese, per favore. Questo è un portacandela. Non ti dispiacerà se lo uso, vero? No, di certo, Odilis. Al contrario, ma figurati. La festa della mamma è un vero strazio. Tutti i miei amici sono con le loro mamme e andare sullo skate da soli non è affatto divertente. Grazie per l'invito, Trevor. È un'idea stupenda mangiare l'umedi. Scusate! Attenta, Odilis! Oh, fuoco! Per favore, ora cercate di restare calmi e uscite tutti al più presto dal locale. Forza! Un incendio alla trattoria del pesce intero? Un incendio alla trattoria del pesce intero fatta in fretta! Questa volta non è un po' solo arme, Sam. Ha chiamato Charlie in persona. Oh, chissà dove sarà l'incendio. Penny ed Elvis, voi due prendete l'idrante. Io controllo che non sia rimasto nessuno dentro. D'accordo, Sam! Mamma! Mamma! Norman, stai indietro! Sì, ma la mia mamma è lì dentro! No, tranquillo, lei è laggiù, Norman. Norman! Oh, mamma! Ho avuto tanta paura! Credevo che tu fossi in pericolo! Oh, Norman! Ma allora mi vuoi bene, veramente? Ma sì, certo! Tu sei la mia mamma! Sto arrivando, Sara! Tieni duro! Papà! Non riesco a muovermi! Aiuto! Non si preoccupi, c'è Norman Man qui! Norman! Smettila di sognare, tu non sei un vero supereroe! Io occorro a chiamare i semi il pompiere! Aiuto! Un incidente sulla spiaggia! C'è stato un incidente sulla spiaggia! Ci vorrà la guardia costiera! Prendi la lancia con Penny! Non preoccuparti, papà! Semmi il pompiere starà per arrivare! Aiuto! Che cosa è successo, Charlie? Ciao, Sam! Ecco, niente di serio! Ho solo urtato uno scoglio e sono caduto in acqua! Sono rimasto impigliato in una nassa! Ma posso farcela? Oh, no! Adesso mi tuffo a dare un'occhiata! Certo dovevi andare veloce quando hai urtato contro lo scoglio! Non lo so! Io volevo solo fare l'eroe! Sì! Ecco, questa è quella che si chiama un'azione da veri eroi! Urrà! Evviva! Fantastico, bell'amore! Guarda, Leone! Lo vedi? Il tuo eroe è in tv! Io mi sento così in imbarazzo! Mai quanto me! Quando oggi ho scoperto di non avere più la tenda del bagno! Aspetti! Adesso viene la parte migliore! Guardate! Saluti da Norman Man! Sono un eroe anch'io! Norman! E con questo Sam ha fatto tre salvataggi in un solo giorno! Ma quella è la mia tenda del bagno! Norman! Norman! Ora non facciamoci prendere dal panico! Restiamo calmi! Come calmi? Ma come facciamo a restare calmi? Qui c'è un incendio! Allora, adesso prova a ripetere con me! Io devo restare calmo! Io devo restare calmo! Io devo restare calmo! Ma che state facendo qui dentro? Venite tutti fuori! E qualcuno chiama i Sam il vampiere! È tutto il giorno che corre! È vero! L'ho visto anch'io! Beh! Ora non sta correndo! Elvis! Poverino! Sarà stanchissimo! Ma scusate! Come avete fatto a credere che avesse corso tutto il giorno? Un incendio alla pescheria? Un incendio alla pescheria? Shhh! Elvis, sei uno sciocco! Sembra che ci sia un bambino al piano di sopra! Dove state andando voi due? A salvare un bambino! Ma a me non sembra un bambino! Infatti quello è l'annellino di uogli che ho preso per fare uno scherzo! È tutta colpa mia! Mi dispiace tanto! Tranquilla Sara! Ora ci pensiamo noi! Penny! Prendi gli autorespiratori! Elvis, tu prepara l'idrante! Ora vado a salvare il... il bambino! Ah! Ah! Oh, Sam, il pompiere! Il mio ognillino! Io lo sapevo che non era un bambino! Anch'io, Mike! Anch'io! Beh, Sara, ma è comunque piccolo e vuole stare con Wally! Salve! Salve, Mike! Norman! Che c'è adesso? L'ho fatta la lavatrice? No! Tu hai solo rotto la lavatrice! Oh! Spero sarai contento! E adesso dovrei chiedere gentilmente a Mike se possiamo usare la sua! Cosa? Ma io... Divertiti, Norman! Chissà se Sara e James vorranno fare skateboard! Senti, Norman, neanche a me piace sbrigare le faccende di casa ma se vanno fatte allora tanto vale farle bene, non credi? Oh no! Chiamano subito, Sam, il pompiere! Un incendio a casa dei Flood! No, no! Perché l'allarme scatta sempre nei momenti meno opportuni? Incendio a casa dei Flood! Penny, prendi il fuoristrada! Allontanatevi dalla casa Adesso ci pensiamo noi Elvis, stacca la corrente Ok, Sam! Oh no! Che ha combinato stavolta, Norman? Guarda che io non centro niente! È colpa mia! Sono uscito e ho lasciato il ferro collegato alla corrente Conviene sempre stare molto attenti Qualunque lavoro si faccia Sì, anche uno spazzolone può essere molto pericoloso Elvis ha ragione Ma che cosa stai facendo, Norman? Ti avevo detto di no! Fermati! La balena! L'abbiamo colpita! Oh, Norman! Ma perché non mi hai ascoltato? Io volevo soltanto prenderla per vincere la gara Papà, papà! Stiamo imbarcando acqua Deve esserci una palla Ci mancava solo questa Un razzo di segnalazione Charlie deve essere nei guai Sarà meglio che chiami semi e compiere Oh, santo cielo Charlie è in difficoltà con la sua barca Soccorso in mare La barca di Charlie è in difficoltà In barca acqua E sembra che ci siano anche dei bambini a bordo Adesso andremo a fondo Aiuto, aiuto Abbandonare la nave Basta Deve cercare di calmarti, Norman La prima regola in mare è evitare il pan Dai, adesso respira a fondo Guardate, ecco Sam e Penny Norman, respira a fondo, ho detto Scusi Vi sono feriti? No, però la barca ha una palla Comunque è tutto a posto Finché continuo a pompare fuori acqua Bene Adesso venite, ragazzi Sara James No, Norman Tu resta a bordo e aiutaci Cosa? Ma non... Va bene Allora resto Grazie, Norman Bel lavoro, ragazzo Adesso ti prendiamo a traino Ma dovremo guidare insieme Quel balenottero verso il mare aperto D'accordo? Sì Norman e io ce la caveremo Vedrete Non ti prendi un mare a Non ti prendi un mare a Non ti prendi un mare a Oh! Oh! Aiuto! Aiuto! Vado a chiamare Sam il pompiere Norman Price caduto in acqua dal molo Vieni al porto Sam Norman Price è caduto in acqua con un go-kart Vado subito signore Stai calmo Norman, ci siamo noi adesso, non preoccuparti Cerca di aggrapparti alla mia mano Bene, stavolta devo ammettere che hai veramente superato te stesso Hai quasi provocato un incidente stradale e hai perfino rischiato di annegare Ora tutto questo non sarebbe mai successo se avessi aspettato che Mike ti avesse aiutato a costruire il tuo go-kart Mi dispiace Sam e chiedo scusa a tutti Non lo farò più, ve lo prometto Questa volta non basterà soltanto chiedere scusa Norman Adesso dovrai anche cercare di rimediare ai danni Dopo che avrà finito potrebbe aiutarmi a costruire un vero go-kart Oh, ma certo Norman, molto volentieri Passami la chiave Forte! Non appena avremo arrivato Svelti, uscite tutti dalla porta posteriore Così bravi e mantenete la calma, mi raccomando Certo che questa è stata proprio una strada panoramica State tutti bene? Io credo di sì Magnifico, a questo punto non resta che fare marcia indietro e tornare sulla strada Signore Evans, guardi! Tu dovresti essere a letto Qui ci serve aiuto, dobbiamo chiamare subito Sammy il pompiere Magari, purtroppo il cellulare è rimasto sull'autobus Adesso lasciate fare a me Mike ha dimenticato il suo nella cassetta degli attrezzi Oh, l'autobus di Trevor sta per precipitare dalla scogliera Ma è un vero disastro Alla scogliera! L'autobus di Trevor sta per precipitare Non c'è tempo da fartere, Sam! Qui i vigili del fuoco di Pontipandi a soccorso alpino Abbiamo bisogno di te, Tom In effetti è in una brutta posizione Ma per fortuna quel costone sembra abbastanza stabile Ricevuto, stiamo arrivando Oh, arriva Sammy il pompiere Trevor, c'è ancora qualcuno a bordo? No, Sam, siamo tutti qui È soltanto il mio vecchio autobus che è nei guai E anche Norman Coraggio, ora sbrighiamoci Elvis, il cavo d'acciaio Allontanatevi voi Io inizio a tirare Sam, fa presto La roccia inizia a cedere Ricevuto, Pam Grazie, Sam Grazie Grazie Mi dispiace di essere scappato, mamma Ma adesso mi sento davvero molto meglio Grazie per aver dato l'allarme Ma in ogni caso non avresti mai dovuto lasciare libera Wally E adesso che cosa gli succederà, Sam? Oh, e questo cos'è? Il capitano Steel Norman Price Fermo! Dove credi di scappare? Niente male come modello, però Norman Salve, Sam Allora, come vanno le tue ultime creazioni? Malissimo A Pontipandi gli aeroplanini di carta non piacciono a nessuno Fulmini fiammezzanti Il telefono Presto Qui pronto intervento Che cosa posso fare per lei? Al fuoco Al fuoco Un incendio nella nostra cucina Sam, Sam La nostra cucina va a fuoco Presto Un incendio nella nostra cucina? E com'è possibile? Chiudi subito il rubinetto del gas Rubinetto chiuso Elvis Cridlington C'era un estintone proprio accanto all'uscita di sicurezza Mi dispiace, ma non ci ho pensato E il mio stufato Si era già capitato di bruciare la cena, ma non così I pompieri dovrebbero spegnere gli incendi Non provocarli E poi proprio nella giornata della prevenzione Io non so come sia successo Questa qui potrebbe essere una spiegazione Forse quell'aeroplanino potrebbe dirci chi è il responsabile Oh, si E' una lettera E c'è un nome qui Egregio Capitano Steel Io... Egregio Capitano Steel Allora è stato lei No, non è vero E' stato Norman Norman Price Oh, mi dispiace E' stato un incidente Stavo solo cercando qualcuno a cui piacessero gli aeroplanini quanto a me Ho capito Ascoltate, ora io farei due chiacchiere con il ragazzo Per dargli una bella rimproverata Buona idea, signore Oh, povero Norman Probabilmente è stato solo un incidente Spero soltanto che il Capitano Steel non sia troppo duro con lui Non preoccuparti, Elvis Io ho la netta sensazione che quei due alla fine sicuramente troveranno un accordo Aspetta, papà! Torna di là, Mandy E subito! Oh, ma... Fa come ti ho detto E' pericoloso Oh, no, e adesso... Ma come sto cercando di far fuoco tutto? Vado subito a chiamare i pompieri Un incendio a casa dei flotti Oh, no I fuochi d'artificio Ops, un'altra volta C'è un incendio dai flotti Io credo che sia a causa dei fuochi d'artificio Elvis, Sam, prendete il Jupiter Io vi seguirò dalla sala controllo Chissà dove sarà andato, Leone E se si fosse nascosto proprio lì dentro Non dirlo neanche per scherzo Sam, ascolti Forse Leone si è nascosto in laboratorio Di nuovo Ora ci penserò io Niente Per fortuna lì dentro non c'è Ho controllato dappertutto Ne sono sicuro Oh, per fortuna, Sam Meno male, che sorrievo Per fortuna Azi Picchia, ma dove sarà finito? Voglio tornare a casa, papà Chissà se Leone ci aspetta lì Dai, ti accompagno io Ehi, ma non dobbiamo prima vedere il resto dei fuochi Secondo me ne abbiamo visti anche abbastanza per oggi Infatti La prossima volta lasceremo fare ai... Ai professionisti Era tanto che non spegnevamo un incendio così grosso Hai ragione, io avevo quasi dimenticato come si spengono Ma che cosa è stato? L'hai sentito anche tu? Ci penso io Dobbiamo organizzare le ricerche Se il radar fiutasse qualcosa di Helen Poi potrebbe condurci da lei Tu sai dirci da quale parte sono andate, Mike? Mi dispiace, Tom e io continuo a pensarci Ma non me lo ricordo proprio Oh, ecco Questo dovrebbe essere suo Chiuta qui, rubber Ora trova Helen Ma la montagna di Ponti Pandi è da quella parte Lo so Chissà dove ci sta portando Non sono stato io Ciao, Radar Che cosa ci fai qui? Noi stiamo cercando Penny e tua madre Radar ha fiutato la maglietta di tua madre E ci ha portati dritti qui Ma quella non è una maglietta È un vestitino ed è mio Come hai fatto a dare a Radar il vestito sbagliato da annusare? Oh, mi dispiace Io veramente non ricordavo che fosse il tuo Questa è sicuramente della mamma Aspettate Adesso ricordo... Sì, ecco Helen stamattina ha detto che sarebbe andata a fare una bella passeggiata in collina Coraggio, Radar Ritrovali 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 Siamo qui Helen Oh, nanna Forse mi vedrà qualcuno dagli scogli Io lo sapevo che non c'era nessun dinosaurio Ti sbagli? È che sono molto bravi a nascondersi tutto qui James, guarda C'è L'acqua Siamo in traola Sì, li ho visti un paio d'ore fa Io credo che stessero andando alla spiaggia Beh, non sono ancora tornati E la marea sta salendo Devo chiamare subito Sam il pompiere James, Sarah e Norman scomparsi Oh, santo cielo James, Sarah e Norman sono scomparsi Sono stati visti l'ultima volta sulla spiaggia Avverta il soccorso alpino, signore Tom li cercherà dall'alto E Penny ed io faremo lo stesso dal mare Qui in soccorso alpino Vedo Sarah su uno scoglio a 500 metri Dalle scogliere di North Bay Grazie, Tom Ora la vediamo anche noi Salta su, Sarah Ecco fatto Dove sono Norman e James? Sono entrati nella grotta E poi non li ho più visti uscire L'ingresso della grotta è allagato Sam Aiuto! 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 James, guarda! Lì c'è qualcosa che si muove nell'acqua Deve essere un mostro marino Ma Norman! Non ci sono mai stati Penny! Salve ragazzi Norman! Ritorna qui, è solo Penny! Io lo sapevo! Tranquilli, ormai siete al sicuro Vi porterò io fuori da qui Ma che... Che ne sarà di me? Tornerò subito, Norman! Ah, ecco fatto, Dillis E ha smesso di piovere Le cose si mettono per il meglio Hurra! A questo punto possiamo di nuovo fare la festa E cantare la canzone in giardino Allora, non è rotto, ne sei sicura? Ma certo, è soltanto un graffio Oh, per fortuna è tornata la luce Non mi andava l'idea di lasciare Mike al buio in casa Sono perfettamente d'accordo Vedi, non è certamente da tutti Saper mantenere la calma al buio Allora, ci siamo? Tranquillo Le salsicce sono quasi pronte Oh, ed è tornata anche Ellen Ciao, mamma! Oh, ma è stupendo! Sono tornata appena in tempo E non ho dovuto fare niente L'idea era quella, giusto? Oh, i tovaglioli Li prendo io? No Oggi io voglio che tu non faccia proprio niente Te l'ho già detto Aiuto! Al fuoco! Aiuto! Ellen! Fai qualcosa! Chiama Sam il pompiere Oh, sembra che sia scoppiato un incendio A casa dei Flood Oh, no! Sarà probabilmente collegato al Blackout Sono tornato? Non per molto, Sam Andiamo! Allora, c'è qualcuno rimasto all'interno? Nessuno Siamo tutti qui Sì, d'accordo Penny, gli autorespiratori, presto D'accordo, Sam Stacca l'interruttore generale Staccato! Quando va via la luce dovete sempre essere sicuri che l'alimentazione delle piastre elettriche della cucina sia staccata, avete capito? È stata colpa mia Mi raccomando, non lasciate mai nulla sulle piastre Per esempio, i tovaglioli Già, come ho fatto io Mi dispiace Leone! Leone! Dove ti sei cacciato? Ormai è tutto inutile Qui non c'è Mi avevi detto che non si sarebbe perso e che sarebbe tornato a casa Ma non è vero Non avrei mai dovuto lasciarlo da sola Oh, Sara Non dobbiamo arrenderci Leone è scappato altre volte ma è sempre ritornato Coraggio Adesso andiamocene a casa Sta tranquilla, piccola Magari è già lì che ci sta aspettando Guarda, una moneta Io vorrei tanto che il leone tornasse Ti prego Leone! Mamma! Mamma! Ha funzionato! Ha funzionato! Leone è nel pozzo Leone! Presto, mamma Chiamo subito Sammy i compieri Leone nel vecchio pozzo Sembra che leone sia caduto nel vecchio pozzo Avverta il soccorso alpino, signore Dica a Tom di raggiungerci sul posto Sono felice di vedere che il soccorso alpino si mobilita anche per un gatto Ma certo, Bronway Pensavo che lo sapessi che noi non ci occupiamo soltanto delle persone Eccoli là, Penny Ciao, Tom Adesso avremo bisogno del tuo verricello Non c'è problema Bene, Tom Noi ci siamo D'accordo, Sam Cosa? Ehi! Ciao! Ciao! Pila via! Charlie! Io stavo provando a fare amicizia con quella volpina Ah, già Avrei dovuto immaginarlo Cosa stai combinando, Norman? No, non sono io E' un lupo Mamma! Non farti prendere dal panico Ora chiamo Sammy il pompiere Norman, prendimi il telefono Non posso, mamma Io non voglio essere mangiato Oh no Allora usa il rilevatore di fumo Non sarà un incendio Ma è sempre un'emergenza Ma come, mamma? Guarda quanto siamo lontani Hai ragione Prova a tirargli qualche cosa Se avessi qui il mio pallone Potrei anche farcela Eccolo là E' dietro il balcone D'accordo Adesso farò del mio meglio Ma purtroppo ho solo un tentativo E' di nuovo il supermercato di Dillis Ma non è possibile Si tratta sicuramente di un altro falso allarme, Sam Adesso Norman Price sta davvero esagerando Oh no Sammy il pompiere stavolta non verrà Penserà che voglia prenderlo in giro E finirà mangiato dal lupo Proprio come il bambino di quella storia E anche io Mi dispiace tanto, mamma E' soltanto colpa mia L'ho fatto scattare io prima E l'ho fatto solo per riavere il mio pallone Oh, Norman Oh, è Sam E' arrivato Sam Attento O cadiamo tutti e due Norman Price Dovresti vergognarti di Che cosa ci fate lassù? C'è un lupo qui dentro Guarda, è dietro il bancone Sono serio Non è uno scherzo stavolta Ma quello non è un lupo E' una volpe E credo sia anche ferita Oh, poverina Prendi la pinza, Elvis Oh, Sam Avevo così paura Credevo che non sarebbe più venuto Noi rispondiamo sempre alle chiamate d'emergenza Anche quando le riteniamo falsi allarmi Non preoccuparti Io non voglio farti del male Ecco fatto Adesso fascerò per bene la ferita E si rimetterà in un paio di giorni Incendia al supermercato di Dillis Sam Ha chiamato la signora Price E c'è anche un uomo in mare nella baia Aspetta, Sam Che succede? C'è un altro allarme Sembra che ci sia un uomo in mare nella baia Ci mandi Penny con la lancia Sì, buona idea, Sam Penny Vado subito, signore È un incendio di natura elettrica Quindi dobbiamo prima di tutto togliere la tensione Da quella parte Vado subito Tranquilla L'incendio è stato spento Ed è tutto sotto controllo C'erano troppe spine su una sola presa Ecco dove era il problema Elvis ha ragione, Dillis Devi sapere che è molto pericoloso Sovraccaricare le prese Bisognerebbe sempre evitare Io ho provato a dirtelo Che c'erano troppe luci Ma tu hai continuato ad insistere E insistere ancora Scusa, mamma Guardate chi stava nuotando nella baia L'uomo in mare era proprio Babbo Natale Evviva! Avrò anche perso tutte le decorazioni Ma almeno ho ritrovato il mio stupendo Babbo Natale Adesso me lo riprendo perché voglio metterlo sul tetto Sul tetto? Ma scusa, quei pupazzi non andrebbero messi in giardino Che cosa ti avevo detto, Norman Price? Ma dai, mamma Norman Price? Io credo sarebbe il caso Che Babbo Natale ci aiutasse a ringraziare questi vigili Per quello che hanno fatto per noi Sorridi, Norman Sei stato gentile a regalare il tuo gonfiabile per la caserma E per ringraziarti ho preparato queste tortine natalizie per te Sì, Norman Sei stato molto gentile E così tutti in città potranno vedere Babbo Natale Sì, ecco Non vorrei essere egoista Oh, ehi, Norman Lasciani qualcuna per gli altri In effetti, questo è il posto ideale per il tuo Babbo Natale E poi qui non potrà sicuramente causare altri incidenti Una tortina natalizia, signore Grazie molte, Elvis Oh, pensa che io lo stia solo salutando Devo fargli sapere che ci serve aiuto Ma che fine avrà fatto il mio cellulare? Rosso è il segnale Rosso è il... Bravissima Aiuto, aiuto Rosso è il segnale Rosso è il segnale Qualcosa non va Speriamo che Sam abbia capito Mamma, Tenaglia si è liberato Non risponde Ora sarà meglio che chiami il pronto intervento Oh, no Bronwyn è nei guai Chiamo subito il soccorso alpino Tranquillo, amico Voglio dire, signore Li troverò Tenaglia Ma che cosa ci fai qui? Tenaglia Non posso atterrare qui Chiederò appoggio Sam Ho la sensazione che siate nei guai Qual è il problema? La mia gamba Chiamo l'infermiera Flotta Ma perché oggi non mi risponde nessuno al telefono? Tutto bene? Tenaglia mi ha portata qui Tenaglia Sei stato bravo, lo sai? Non è niente di serio Adesso dovremo portarti in ospedale per fare una lastra Tom Adesso è il momento di calare la barella Eccola, Sam Torniamo al pulmino subito No, Dillis Da questa parte Da questa parte Vieni qua Aiuto Chiamate Sam il pompiere Un incendio sulla montagna di Pontipandi? Incendio sulla montagna di Pontipandi Sarà meglio avvertire Tom Pronto Tom Stiamo arrivando Abbiamo saputo dell'incendio scoppiato sulla montagna di Pontipandi Sei sicuro, Sam? Comunque, d'accordo Vi aspetto qui Che strano Eppure non vedo fumo Dov'è l'incendio che hai visto? Eccolo È laggiù Ci sono ancora le fiamme arancioni che divampano tra gli alberi Oh, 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 cielo Mamma, ma quello è solo il tramonto Norman Price Se tu non avessi cercato in ogni modo di spaventare tua madre Tutto questo non sarebbe mai successo Continua così e io ti porterò subito a casa, è chiaro? Mi dispiace, Trevor Scusa, mamma Ti prometto che non cercherò più di spaventarti Molto bene Ora sarà meglio che chiami la caserma e gli dica del falso allarme Oh, che cosa? Un falso allarme? Ehi, sentite, ragazzi! Ehi, ragazza! Falso allarme! Non c'è nessun incendio! Ripeto, non c'è nessun incendio! Era un falso allarme, Elvis Rientriamo Ecco l'incendio Devo immediatamente avvertire, Sam Pronto? Pronto, Sam, sono io Ho localizzato l'incendio Fate presto! Sì, Tom, stiamo arrivando Tu aggiorna immediatamente il capitano Steve Oh, no! Mamma! Trevor! C'è un incendio! Dico davvero stavolta! Avvertite Sam il pompiere! Subito! Norman Price Devo forse ripeterti che queste tue storielle non sono divertenti? No, no! Non sono storie, è vero! Venite a vedere! Oh, santo cielo! Cosa ho fatto? Non avrei mai dovuto lasciare incustodito quel fuoco Tom Thomas chiama Sam Sono appena decollato Dove siete? Siamo sul posto, Tom Penny, Elvis, portate gli idranti Ecco fatto! Ormai ho quasi finito E non ho neanche una goccia di colla sulle dita Oh no! Ehi, mamma! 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 Oh, ma questo da dove viene? Oh, quella è la stanza di Norman Sarà meglio che chieda aiuto Un incendio sopra il supermercato di Dillys? Oh! Attenzione! Un incendio sopra il supermercato Cat Price Voglio una mobilitazione generale Forse dovresti aiutarmi di nuovo Adesso si sente uno strano rumore di sirene Presto! Ora dovresti lasciare l'edificio nel caso l'incendio si diffondesse L'incendio? Qual'incendio? Norman! Allontanati da qui! Alla svelta! Non posso, Sam! Sono rimasto incollato alla porta! Ho capito! Allora vediamo Penny! Va a prendere un cacciavite Dobbiamo smontare il fomello Vado subito, Sam! Ma queste viti sono arrugginite Non vengono via! Allora stacca tutta la porta Norman Price! Rimetti a posto quella porta! Scusa mamma, ma non posso Ci sono rimasto incollato Non preoccuparti, ci penso io Mi servirà soltanto un po' di acetone per lo smalto Io non posso credere che tu sia rimasto incollato al pomello Comunque c'era un avvertimento sulla colla Ma tu, come al solito, non segui le istruzioni Ma tu, Norman, ne hai già prese tante! Noi lavoriamo insieme! Va bene, adesso vado a cercare un altro scoglio Prima che quei due li ripuliscano tutti Aiuto! Ascolta, Elvis Quegli attrezzi sono molto utili nel nostro lavoro Ma non possono essere usati in qualunque emergenza Ho capito Dai, Norman, tira al mio tre! Uno, due, tre! E adesso? La marea sta cominciando a salire Dobbiamo trovare il modo di liberarti il piede il prima possibile Avanti, tira, Norman! Tira! Io sto tirando Ma non viene via! Ma non possiamo lasciarti qui Che cosa possiamo fare adesso? Chiamare Sammi il compiere! Qualcuno è rimasto incastrato tra gli scogli? In spiaggia, Sam! Qualcuno è rimasto incastrato E la marea sta salendo Prendi le pinze idrauliche, Elvis Non si sa mai Sì Cos'è successo, Charlie? È rimasto incastrato E io ho già provato di tutto per liberarlo No, non proprio tutto Già, hai ragione C'è ancora un'ultima cosa da tentare Puoi cercare di sciogliere i lacci, Norman? Io credo di sì Evviva! Grazie davvero, Sammi il pompiere Avrei dovuto pensarci io Ehi, un momento Ma dov'è finito il mio secchio? Ti ricordi dove l'avevi lasciato? L'ho perso Coraggio, ora andiamo Prima che la marea ci trascini via Aspettate Qui c'è la mia scarpa Tranquillo Adesso ci penso io Oh, aiuto Oh, e andiamo Che male Io inizio a chiedermi Se sa davvero dove sta andando Potrebbe avere solo fame Beh, io di sicuro Forse papà aveva ragione Radar non è proprio un cane da salvataggio Coraggio, ora riportiamolo in caserma Si può sapere che ti prende Aspetta, Mandy Io sento qualcosa Non essere sciocco Quello è il furgone di mio padre Aiuto Papà Papà, ma cos'è successo? Stai bene? Io chiamo Sam il pompiere Mike Flood ha avuto un incidente Sembra sia rimasto intrappolato Nella trattoria del pesce intero Incidente alla trattoria del pesce intero C'è una persona intrappolata Chiamiamo l'infermiera Flood Potremo avere bisogno di lei D'accordo, Sam D'accordo Tranquillo, Mike Ti tireremo subito fuori da lì Meno male Sta attento, Sam Non devi muoverlo Devi prima immobilizzarlo Potrebbe avere delle lesioni alla schiena Sam, ho portato questa per tirarlo su da lì No, Elvis Non possiamo usare la sedia Purtroppo non ci sono più le scale Che cosa? Avvestata una cassa sulla spiaggia? Ticchettio sospetto James Jones è rimasto incastrato sotto la cassa Alla spiaggia, Sam E alla svelta C'è una persona incastrata sotto una cassa Ci dirigiamo subito lì, signore Potrebbe intanto avvertire Penny Di raggiungerci subito via mare? Sì, ci penso io Addio, giornata tranquilla Oh, eccoli là Penny chiama Sam il pompiere Dicevo, Penny Riesco a vederli, Sam Sono appena dietro il promontorio Grazie, Penny Stiamo arrivando Sam Ho tanta paura Sta tranquillo, James Adesso ci siamo noi Sara Voglio che tu torni al ristorante con Mandy Sara Scusa se ho detto che non eri divertente La prossima volta giocherò con te Lo prometto Tu cosa credi che sia, Sam? Non ne ho la più pallida idea Comunque facciamo alla svelta Adesso noi cercheremo di sollevare delicatamente la cassa D'accordo? Ce la fai, James? Sì, mi sono liberato Qualunque cosa sia Il rumore sta aumentando Lo sai che cosa sembrano? Sveglie Una cassa di... Una cassa di sveglie Bene, almeno abbiamo scoperto che cosa c'era dentro Tutto questo non sarebbe mai successo se non avessimo litigato, papà Scusa, papà Io avrei dovuto ascoltarti Dai, vieni qui ora Non ti preoccupare, James Certe lezioni purtroppo vanno imparate da soli Grazie, Sam Grazie, Elvis Noi siamo qui per questo, James Vedi, Cridlington? Se c'è una cosa che non posso accettare Sono i continui ritardi Fare il pompiere è un compito di enorme responsabilità Sì, ho capito Mi dispiace, capitano Steve Però, visto il tuo comportamento di oggi Sam mi ha proposto che ti sia conferito un premio Oh! Beh, la ringrazio, signore Ma che cosa sarà? Sento un ticchettio Elvis, sei una sveglia Spero ti aiuterà ad alzarti in orario la mattina Ma spero anch'io E chi c'è con lui? Oh no! Qui pronto intervento Che cosa posso fare per lei? La prego, è un'emergenza Chiamate subito Sam il pompiere, per favore Norman Price precipitato sulla scogliera Questa è una missione per il soccorso alpino Io prendo l'elicottero Sam Ci vediamo lì Eccomi Sam, sono qua sotto Sta tranquillo Norman, adesso tu dovrai fare molta attenzione a tutto quello che ti dirò, d'accordo? Va bene Pronto Tom? Qui ci servirà una doppia imbracatura Ricevuto Tieniti pronto, la sto già calando Dammi a sentire Norman Adesso io ti passerò un'imbracatura Presa Ora devi farla scivolare sopra la testa In modo che ti finisca sotto le ascelle Io ho capito Sam Ma lei si occupi di radar, per favore D'accordo Norman! Adesso devi indossarla come ti ho spiegato Hai capito Norman? Mi dispiace Io pensavo di sapere quello che facevo Ma non era così Non importa Sta tranquillo Tiraci su Tom Ecco qua Norman Una bella cioccolata bollente per riscaldarti Siamo stati fortunati che ci fosse anche radar Lui è un cane molto intelligente Ha cercato di impedire a Norman di oltrepassare il cartello Mi scusi Sam Lei ci aveva avvertito ma... Allora, l'avete vista poi l'aquila reale? No In realtà io non credo che ce ne siano in questa zona Guarda, il tuo amichetto Tom Sembra di sì Wow Io non avevo mai visto un uccello così da vicino Guarda come muove le ali Radar, l'hai mandato via Radar gli ha appena fatto un favore Quel uccellino aveva bisogno di tornare alla natura Non certo di restare qui con noi Certo che il nostro radar è veramente un cane molto intelligente Non parli molto, vero? Ehi, questo sembra proprio l'elicottero di Tom Chissà che cosa è successo Deve esserci un incendio qui intorno Sento puzza di bruciato Bene signore, ho appiccato l'incendio L'esercitazione può iniziare Oh, magnifico Allora diamo l'allarme Coraggio Ora diamoci da fare, Elvis Emergenza alla torre di addestramento Un incendio ha intrappolato una persona all'ultimo piano Stavolta vi serviranno Jupiter e Venus, ragazzi E buon lavoro Coraggio Ma non preoccuparti, Dolly! Ti porteremo in salvo tra un secondo! Diamo un'occhiata alla spiaggia! Aspetti! Oh, no! Guardi, la torre d'addestramento! È Norman! Aiuto! Guarda in cima la torre, Sam! Ma quello è Norman Price! Che cosa ci fa lassù? Aiuto! Elvis, tu tieni sotto controllo le fiamme! Penny, abbassa gli stabilizzatori e alza la scala! Non preoccuparti, Norman! Sam, sta venendo a prenderti! Che cosa vi avevo detto? Lo sapevo che Norman era in pericolo! Presto, Sam! Mi porti via da qui! Oh, i miei biscotti! Urrà! Arriva! Bravo! Allora, sentiamo un po'. Vincere una scommessa è diventato forse più importante della tua stessa sicurezza? Ovviamente no, capitano Steel! Avremmo dovuto pensarci prima di nasconderci! Oh, ma adesso sono io il campione assoluto di nascondino di Pontipandi! Ascoltami bene! Io ti consiglio di andarti a nascondere a casa per un po'! Sì, e festeggerai mangiando i bastoncini che avresti dovuto mangiare due ore fa! D'accordo, mamma! Dove l'allarme inizia a suonare Sam sa sempre cosa fare Se nei tuoi ti caccerai Sempre Sam tu troverai Su forza chiama Sam Il bocchiere ha...